A tutti gli amici stimaus su canale 172 su Eia TV, questa gira pure cercando di conoscere meglio gli artisti della terra nostra e oggi siamo venuti in Olottene e in su Marghine, una bidda bella che tenere in monti de Ortacchis, tenere Badde Salighes, Villa Pirsi, insomma luogo di Aderu bello, testimonianza de Nuraghes e tutte queste cose, ma noi siamo in Olottene poitta in noi bividi sa cantanti sarda, Maria Giovanna, Cherchi e tanto so. Venenni, Ottavio, tanto, no che a domo non bivisi mai, tu è? No, Deus io begno, non mi ricordo se via da domo, ma se vesta vostra laurea cosa tua. Ah, vero, ma non fimisi no, che tanto non valete. Non valete, sono contenta che serveni tu proprio a domo mia questa orta, e gai potremmo stare più scomodo, no? Certo. Ma come ti faremo a venire in noi? Poi tu sei un artista che è in Portumanno, questa terra nostra, poi ha cominciato a cantare da picciocchedda, ma in moi de annus e annus a oi, tutta questa gente ascolta le canzoni scosa tua, e ti sigli in televisione, in concerti che fai in sprazza della Sardegna, punti sempre prena, sa di gente che acclama, che ti olli bene, e poi concerti su ogni luogo, in su mondo e in Italia. Dunque non potremmo sono bene in noi oggi. Sono contenta che sia bene tu due, ma chi mi ha dato questa possibilità, questo zero, di tornare a entrare in Sardomor de Sorsardos, e gai fai d'amor de tutte queste cose belle, sa che capitano come tasanato due in donzi ida, in donzi logu, e ha cominciato come tasanato quando fia proprio minoretta, 6 anni. Ma poi c'è una cosa bella in domo tua, che lui ha sempre respirato musica, sempre bivi con questa musica, poi babbo tu, Pietrino è musicista, e dunque da quando nasce lui ha cominciato a intendere musica. Ma infatti mi pare che ha cominciato a 6 anni proprio di piedda, ma certo non con la musica sarda, e te cantaste no. La prima volta che ho cantato, fidino che in bidda, hanno organizzato una festa e noi cantavamo su Spizzinello, e ognuno si chiedeva a cantone che le piega De Peruso, ed io, siccome mi piaceva da Raffaella Carraga, questa questa famosa dando Pronto Raffaella, tutto questo programma che vai in televisione, e tanto io ho cantato Ballo Ballo, la prima cantone che ho cantato in vita mia sul primo palco, ficcussa. Ma Ballo Ballo mi pare, se non mi ricordo male, poi domandavo a Sardegna 1 di Mitonaca ninguna cosa, ma lui ha fatto una trasmissione come presentatore. E tu sei andato proprio per gusto, ma una chirrato per gusto, che ho cominciato con Raffaella Carrà, poi ho cantato tutta altra cosa, però a ballare non bisogna buona, come te ballarissa, però mi piace darli ascoltare, e tanto ho cominciato a gare. Devo narrare che mi ha battuto fortuna, però insomma è stato bello cominciare con Raffaella Carrà e poi finire a cantare Sorballo Sardo. Dunque tu sei cantadora, in tanti sei la prima cosa, ma sei maestra in scuola, poi hai imparato religioni, in scuola media, se mi pare, elementari no, pure. No, non sono spizzinello minore, solo namoso desasilo e poi desas elementares, ed è proprio una cosa bella, andare vai da Imisi prima quando la telecamera che fini morta, ma chiedo proprio salutare tutti i spizzinelli che sono in scuola con me, che mi danno un tutta questa felicità, è proprio bello ogni giorno dello incontrare, dello poter abbracciare, di vivere questa scuola. E in scuola non solo fai d'amor di religione, questo è un mestiere mio, ma poi cantiamo, ogni dia cantiamo. Ti posso immaginare, non fai cantare esistenti cosa tua. E poi sei traballando in Suni, in Bosa, in Macumere pure, no? In Macumere pure,
sa felicità mia. Ah, bella, bella, bella. Dunque, tu sei diventata maestra di scuola, poi hai studiato, si è preparata, si è rinnescia, fin a cantendi, non ogni a dire, ma mera, in giro, in sprazza, e noi scetti in sprazza della Sardegna, poi da 2 anni in ogni calesisia logo in Italia e in su mondo, però attenti a volontà, di sa capacità, di sa costanza di studiare, di laureare. In quali anni sei laureata tu? Adesso veniva a Salvestro, ma non mi dà ricordo più su Tu non mi fai questa domanda, Zacateo, non me la sammento questa cosa, e poi non si narra a Gaia, poi si fa che so sconto, si schiccanto se bezza, compreso, non si narra da... Stiamo facendo questa fotografia tua, con tutta questa corona, come si usa quando si fica questa laurea. Dunque, tu hai scattato una rapporto con me in trasmissioni, in televisione, io a potente preso un anno di ogni volta, poi quando veniva a questa gente era contenta, facevamo bella figura ogni volta. Ha fatto 2 anni. E dunque, però tu hai fatto, ma era concerto, ma intramera pure in sala di incisione, in sala discografica, poi ti hai cominciato su 99 mi pare sul primo disco. Vero, no, prima ancora, su 96 ha poi registrato la prima cantone, Roccasa, e hai fatto questo disco, questa cassetta, namoso, che prima vedi in cassetta che si registra, di musicassetta che si registrava, poi come è nato due, sul primo disco in su 99, ha poi dentro insomma, la possibilità di triballare con Piero Marras che ha proprio iscritto al cantone e con collaboratori miei che sono ancora isso, Renato e Gianni Piccino, hai pubblicato questo disco e poi da guer benida sa sigla de Sardegna Canta, un uvrore che ha dunque sa tu sei più di 20 anni che traballa con me. Sanno chi vieni da essere proprio 20 anni. E dunque però tu hai traballato con Piero Marras, hai collaborato con Piero in su 2000 con un uvrore cantue e che a te ma sa sigla de Sardegna Canta è fatta in su 2013 mi pare. Mi pare che è stata una cosa proprio namoso, bella che per la prima volta la gente ha incominciato a mi bere un zidie e questa cosa mi ha dato meda a mi fare conoscere, a entrare proprio in sa mente, in su coro della gente, che questa è la cosa che poi ti ha aiutato a seguire a fare questo mestiere. No, dobbiamo vendere delle cose, ma su 2000 ho fatto questa sigla, su 2013 dopo bere, non su un'altra cosa. Dunque, fate usaici, visto che devo questionare, da scurtare spago pago, mancai sia da bogara di YouTube, però già si piace da cittotto, da castiamo spago pago, e ci si ricordava su 20 anni a noi, questa sigla che ha fatto, e poi tornavo dopo a regionare pago pago pari. Amore meu su coro, yo que sos hoy hermanos, asa mirada y sol, sí que voi in sos affannos, amore meu su coro, yo que sos hoy hermanos, apodonau sos annos, da canto del t'adoro. Dunque siamo tornati a domo di Maria Giovanna Cherchi, noi in Olottene, o Polottana, ma mi piace questo nome di sardo, di Golottene, Olottene, c'è tutta
discussioni su nomi sardo de vero. questa bidda. E, dunque da due ha fatto mera cosa, ma con sul gruppo de Videolina, con Sugnoni Sarda e tutto, quando anti fatto con Ambra Vintore, s'enciclopedia costumus sardos, tu sei andata in copertina, da Inzandus però è cominciato, non so se è cominciato Inzandus, ma da Inzandus a oggi è diventata una modella e tutto, però. Usa paga pago, Casa Carena non lo permetti, però no, da esa volta però è vero, ho cominciato a mi intendere bene e stida con su costume sardo, che quando via giovane non mi lo ponia, ma non me lo ponia che la gente vede abituata a mi era vestita in altra maniera. E devo narrare questa verità che quando mi sono poita in questa enciclopedia, che poi è bellissima, potendo avere proprio una possibilità importante in questa vita di fare questa cosa, come ti mi spieghi proprio a mi bere e stare gai, poi dai tanto non mi sono più soffrimata. Però se si vendi infatti in suo profilo cosa tua di Facebook ci punti mera fotografia con vestiti belli mera, ma che lì è che ti hanno dato questi vestiti belli mi devi piacere che si finisce sul mio, insomma, non ti do me dal barca non me lo prestano solo per questa fotografia. No, Deo mi chiedo più bello, se ando per esempio a Uri come ti è capitato dai Vago, mi lo satini sono più bello, se tanto Dio mi lo sponsor e mi piace a fare questa fotografia al dedonzida, però non solo desa mia, ma desa satera spuru, e poi atteroso mi piace dello fontomare questo picciocco dei Itteri che si nata Giovanni Cherchi, non siamo parentesi, fa che cosa bella sapere, e non si intanto questo vestire se mi lo spresta da che mi piace da mi lo sponnere. Massimo Pinna che monta da questa trasmissione ad apponni come tu dici questione di rotto tu di fotografia bella ma punti tutto bella se non è sia di mera o scioverai. Dunque torniamo ai disco su è un'anno che lui a stento è un anno 96 99, poi su 2013 c'è stata un'altra importante incisione, questo Terramanna mi pare. È intitolato Terra Mama. All'eschi poi te bidenzo che quando abbiamo fatto questo disco io queria cantare tutte le canzoni più famose, sai che poi cantaia in sas feste, in sas piazza e noi cantaia un titolo chi insomma chi vi ha dato per questo trivato che hai fatto. Tanto ho telefonato a Paolo Pillonca, uno zero l'ha ponato Paolo, come te facciamo a cantare un titolo che andava bene per un disco fatto che io sono andato dammi un minuto che ti torno a telefonare. Tanto mi ha telefonato e mi ha dato tu lo devi intitolare Terra Mama. E l'amo posto questo nome ed io penso che isso proprio ad azzeccato e fidi su suo devi andare gai. Devono sciusi a Renesceusa Gattai in Sardegna 1 in Sarchivio di Sardegna 1 sa puntata di sa regionata che ha fatto tu con su maestro Manno Pillonca e dunque da Sida Gattauso non c'è di farsi una coppia di Damando ma fate obbiri pago agli spettatori una cosa bella ci provavo su Deo pico questo impegno e dunque sapievo si ci arrennesceuso invece c'è stato un altro momento discografico da importo umano in su 2006 poi ha fatto Mediterranea e gusta attento lo successo manno una canzone che ti domanda niente adotto Deo quando ti danno una cantone Deo non scrivo e quindi devo sempre telefonare a qualcuno chi la fa che in mezzo di me questa cosa Gino Marielli no? Tanto la può telefonare poi Gino tu mi devi scrivere una cantone non cherzo una cantone bella cherzo una cantone che va de me e isso tanto su serio mi ha mandato questa cantone e in su testo di questa cantone si narra proprio Deo su nome meu es Maria Deo canto antigas paraulas e melodias e tanto
mezzo del gai. Insomma, adesso una cosa, ascoltavo questa volta, troppo bella, da pausa in una piazza dove tu hai cantato questa canzone e dunque se ascoltavo se da bios un pari. Mediterranea, eo so savizza e saera e sul fuoco de sabba e Mediterranea, figlia dell'aria che sa di lentischio, di malva e di mirto, figlia dell'aria che mi rinfresca i pensieri al mattino e mi inebria di sera. Mediterranea, figlia dell'acqua che bagna, carezza i capelli a settembre, figlia dell'acqua che mi trascina, mi bacia, mi porta sulle onde del mare. Mediterranea, su nube Maria. Teo canto antigas, parábolas e melodías. Mediterranea, figlia del fuoco che brucia il mio petto e riscalda il mio sangue, figlia del fuoco che mi tradisce nei miei sentimenti e istinti di sole. Mediterranea, è la mia terra che poggia i miei piedi e mi prende per mano. È la mia terra che mi fa crescere e mi fa tremare di gioia e dolore. Mediterranea, su nube Maria. Teo canto antigas, parábolas e melodías. Teo canto antigas, parábolas e Mediterranea, Deus os avisa essa era e su fogo essa ba essa terra. Dunque, torniamo a ragionare in domo di Maria Giovanna Cherchi e ho questionato di tante cose, ma c'è troppo cosa di Napoli, una carriera plena, proprio tanti cose, non natura Caso un è momento spogussu. firma, è picciocchetta lui, non natura su un momento firma, Questo è poi vero. tu hai fatto la presentadora, la cantadora, ma ha partecipato pure al concorso in Rai, te che ha stavato lui, una trasmissione
trasmissioni de in Portumanno e tutto, Cusa in Rai 1 se Rai nande, 1, sì, sì, I raccomandati. i raccomandati, I è scapitato proprio po' caso in verità, che quando mi hanno telefonato uno sera mi hanno detto a che res andare a cantare con Sorricchi e Poveri in Rai 1? Dai una dia a Sattera proprio, su serio, mi hanno dato questa cosa, sati dopo siamo su partito, e è stato uno gioco, si può narrare, che poi io sono, lo conosco dai prima, sono amico, sono persona insomma, chi mi chiede bene, e tanto mi ha fatto questa cosa. Poi la prima puntata, la Poinchi, da quando sono tornata, è stata una festa manna, in oche, in vita, per tutta la gente, e poi dopo la seconda volta, siamo andati in finale e tanto siamo tornati, è stata una cosa bella, dai. Poi Ricchi e Poveri quest'anno andano a Sanremo, dunque una festa bella. E poi moi. Non si schi mai. Non si sciri. Dunque, incisione discografica, concerto, su tournée in ogni luogo, non fai da nominare tutto in nazioni, si caduia ha fatto e tutto il circolo dei sardos italianos e in ogni luogo dell'Europa, e non scetti in Europa, possiamo andare in ogni ancalesisia luogo del suo mondo, ma in noi in Sardegna, con chi ne vunti con Pangiusu, chi sono andati con tu? Beh, in tutti questi anni sono medasa, deo ha potuto la possibilità di parlare con gente meda, primo sono musicista, sono namo chi mi hanno accompagnato per anni, e come teniamo altri collaboratori, sono piccioccos, quando lo siamo schierrato, lo siamo schierato proprio per gusto, che fin giovane, che tenia proprio la gana di si ponere in gioco, di fare certo sempre musica sarda e cosa che sa terra, c'è chi rispetta sa terra e sa tradizione, però poi dopo è bello pure che so ponzana un pago di tutte le esperienze in soro, può fare in modo che la musica nostra un pago anda con suo tempo e si trasforma, e questa è la cosa che io queria, e andiamo che la gente ha apprezzato, e i sostri parlano ancora con me, così mi piace dello Fontomare si podimo, sono Danilo Porcheddo che sono a batteria, Fabio Useli che sono a su basso, Maurizio Bizzarro sono a su pianoforte, sa tastiera, Antonello Falchi sono a sorganetto, e spero di non mi dimenticare manco uno, e Federico Fresi che suona la chitarra. Bene. Dunque sono musicista, ma amico, fratese, commente fratese. Ma poi c'è un'altra persona che con tu è un frate, Giuliano Maroni. Con Giuliano, sì, ha fatto con Giuliano ha fatto tutto bene cosa. Vero. E ancora 11 giorni nos intendimos, facciamo spettacolo ormai in piazza, in cui siamo a stessa cosa, con chi vi mennande, siamo su, triballamo spari, quando non scapita, davvero poi, soprattutto siamo amici, e nos inorridimos, quando va deve festeggiare come te va in sorfratese. Bene, mi fa piacere salutare Giuliano pure, poi aici nominato tutti gli amici, certo. e questo che con tu va in musica e va in parte della vita e della carriera cosa tua. Un'altra cosa bella che tu fai è ogni anno, mi pare, più di 10 anni a oggi, ogni anno tu andi a Lourdes. E canta sempre, ma mi pare che sei l'unica che canta. Questo non è facile a cantare in cura, ti fai cantare in una privilegiata, non so disco, si narra in sardo come non mi lamento, ma però è proprio gai, come dai vago sono andata, devo andare come te pellegrina, certo. Poi dopo chiaramente devo sa chi canta in tuttue, e quando mi viene poi in cui si canta sa missa, si canta sa via Crucis, sei un castiende così che hai fatto quest'anno, dunque dai vago a potente sa fortuna cosa. proprio managrammato che avvimi si nande su Rosario in TV 2000 e tanto ischiana chi
deo via in cui nandi su Rosario, ma la grammatica ha poi cantato sa Deus ti salve Maria in sa grutta proprio. Ah, bella questa cosa. E dunque, Simone, è ubiu sa registrazione che tu hai fatto. Ma De Inguris poi è nato dopo sul 2007, dopo questa prima esperienza che attenti, ha fatto proprio tutto un disco di pregatoria, se no? Allora, su che mi piace, a me non mi piace, ma mi torna a riscoltare, no? Quando ho fatto un disco, poi non mi piace da mi tornare ad ascoltare, che forse sono stracca della vaga questa cosa. Invece, se questa è l'unica cosa che ho fatto che mi piace da tornare a ascoltare, che è una cosa che, non si di spiegare nemmeno, ma forse che mi piace a me da proprio questa cantone che ho chirrato, che ho cantato, e intendo un die questo sentimento che però forse è per questo, però è su chi preferzo in assoluto. Dunque, a me mi piace da mandare una roghetto una partecipazione che hai fatto tu, mi pare Sant'Efesi nel 2010, e hai cantato in sa Basilica de Bonaria. Provi zu me ispira a mano stesso rigore, se ti sparas de dolor, su coro mi andrà passato, trunca tu, corto su coro, su vettu, stenzo frecciato, dai cannoni alleato, su meu ricco tesoro, con tanta pena che ignoro, come in te mi è sfaltato, se ti spadas de dolore, su coro mi han trapassato, in breve ora l'han morto, pustischi l'han catturato, bindigora se bistato in sarughe da esorto e ben radu l'han morto con so scorpo schilandato, se ti spada ste dolore, su coro mi han trapassato, morte non mi lesse via, morte no, tarde spiusu, ca se ne morto Gesù, no pode vive Maria, un vizio chi tenia, sa vida li han leado, se ti spadas de dolore, su coro mi han trapassato, se ti spadas de dolore, su coro mi han trapassato. Dunque, se torniamo su noi in domu de Maria Giovanna, esiste bene in mera, c'è basket, a me mi piace quando c'è basket, non mi piace, devo dirmi soffrire. Deus ama soffritto e tu su Mattessi, quindi. Devo dirmi troppo soffrire, dunque da voi stavo diadero bene. Dunque, lui, torniamo in questa regione dei cantoni sardas, de Gresia, pregatorias e tutto canto. Poi lui ha fatto poi una cosa manna, ha scantato su Pappa in Castello. Sì, scusate e vedi come è nato una basca, una calura morre, sa dire. Ma via Deo che vi ha emozionata a me da sa dire. Su Babba è arrivato con sa papà mobile proprio in davanti e ha parlato da sa che è spiegata su palco, se sezido. Tanto mi hanno dato che poteva cominciare a ma forse cantare. ci non siete su Pappa in Castello, ma in Gunisi, in Largo Carlo Felice, via Roma, forse ci viene da 100.000 persone. Dunque è una cosa
Vero, però io non l'ho messo ancora ido e sta arrivato proprio su preso palco e tanto ho cantato Deus ti salve Maria, che io poi tra l'altro ho citato prima in Savrega e quindi è andata proprio bene. E la cosa più bella è che poi prima mi hanno nato che non si poteva accorziare allo salutare, che avevo troppo tardo, invece poi insomma ha fatto gai che si poteva fare Sì. e io mi sono avvicinata andando un po' a Sato, a mano e è stata da me a bere una cosa proprio bella. Bene, è una bella ricordo. E ho visto, come tu vi sta contenti, e ho visto poi che una registrazione di questa di importo di Aerosu, mera. Prodotto sa Sardegna e prodotto Prodotto, sardo. no, prodotto su mondo, no, certo. poi per la Sardegna, per Castello, credo che sia stata una cosa di Aerosu, non si discaresci con facilità, no. Poi dopo questa, poi da lui è un now, impara a insegnare la religione in scuola, tenisi questa grande possibilità ogni anno di andare a Lourdes, tutto canto, a cantare un po' su Papa, e poi dopo questa pregatoria, dopo questo disco pregatoria, andate fatto un altro però, Pasqua e Natale, così vi ha sempre con piccino, mi pare. Sempre con piccino e con signore Sarda che ha pubblicato questo su Paris sul giornale e va poliato gusto, mi manca una cantone in pregatoria se non è ancora posto e tanto la sa posta a scuola e devo narrare che la gente ha apprezzato me ancora mi narrano in sasi scuola sa chi lei ha sa cantone dai gue poi la fa cantare a Sospizzino e ha fatto un altro disco puro proprio dedicato a Sospizzino che è titolato Prendas in cui sono tutto cantonese che Deo ha regalato a sasi scuola e in suo disco bisogna proprio usare base se gai e potete cantare È bella questa voce sul mondo della scuola fa che parte della vita mia come sul mondo della musica della cantone certo dunque da lui è un now torrendi a suo conto delle altre cose che arrennesci a fare maestra di scuola intanto cantadora poi è un now che è presentatore modella uno sciacquamane fotografia ma c'è un'altra cosa che non è un now che tu sei attrice cinematografica contami questo conto devo di molto contare chissà che sono andata a registrare questa cosa bella che una volta l'ho incontrato sul regista e me l'ha ponato proprio ha ponato Deo Kerzo fare una cosa su cinema che Deo so gai ottano sì e insomma è andato Deo ti prometto che andrà a fare una cosa ti gramo e tanto ha fatto gai che hanno registrato su Re Deo ha fatto questa comparsa in cui namoso e sono andata su cinema a prima a mi biere e sa dire che vimisi in su monte registrando morta e fritto uno fritto e morre però mi sono divertita una bella cosa bella mi sono proprio divertita. No, ma con Gino Marielli non ha fatto scetti mediterranei, ma ha fatto una cosa. Mi sono segnato una cosa, che sul 2011 ha fatto Deu e Tue, è sempre un traballo con Gino. Sul disco sì, a Teras Cantone Spuru e in Deu e Tue vero bifico questa cantone proprio bella che Gino ha scritto che è intitolata Chelos de Oriente che penso che sia una delle più belle che Gino mi ha regalato che poi a sa fine so sconto se proprio gai quando ti regalano una cantone che è bella ser fortunata della poter cantare e commente Mediterranea vedo una cantone metà in italiano e metà in sardo e gai insomma ha fatto questa cosa che sigida ancora che poi dopo in suo disco abbiamo sempre triballato quando io penso a una cantone bella da cantare mi viene idea conca sempre isso che bravo di Aderu che io penso ha che scritto cose troppo belle è un dei punti uno scanto che canta io da Andrea Parodi che con me di Aderu scritta di Aderu bene, belli sguardi, bella musica, bella cosa
Gino Marielli è bravo di avere. È bravo. No, ma lui ha cantato un po' Dus Papa, proprio Francisco, no? O no, come te? Ah, sì, stavolta mi hanno grammato che adesso devi bene a manegare a sul seminario, e tanto deve bene a manegare a node che si può bene e nicando sì. sempre manegante. E isso è arrivato, si è sezzo, dove ha fatto su che devi fare, in cui ha incontrato tutta la famiglia dei suoi seminaristi, e poi Deo sua sida, quando è arrivata a Sadurta, sono arrivata a Deo. Su Drucci, c'è cosa più Drucci. No, ma in cui non te ne un nuda delle registrazioni. No, pare, no, che non si può dire che in cui vedi una cosa riservata, una cosa privata. Però questa fotografia dopo di l'ha fatto io. Ah, beh, davate ubiri ai nostri spettatori. Sì. No, ma tornando a su conto dei viaggi che hai fatto tu hai viaggiato da ogni luogo e now, ma poi il circolo dei sardos, poi questa manifestazione, ma scammetti pure un po' un festival di Portumano, questo de Sofia in Bulgaria. È un festival jazz. Abbiamo fatto questa cosa, sanno proprio Sofia, vidi la capitale della cultura. E tanto in donzi domo, in donzi piazza, in donzi locale, vai a festa, e tanto siamo proprio partiti so pro cantare in questo che vedi uno dei suoi più manno locale de Sofia e noi si fa musica jazz, e tanto noi abbiamo cantato pianoforte e chitarra con Maurizio Bizzarro e con Luigi Puddu, in questo che vedo uno locale ma vedo uno teatro poi a Savine, e in cui sarebbe stata una cosa bella che sardos in cui non bindaiata. Devo narrare che è arrivato però questo sentimento che arriva su Mattesi magari non si comprenda questa è proprio la forza della musica. Questa musica è. No, bella questa cosa, bello pure la possibilità di cadere in studio, cantare, noi scelti voi sardos, ma anzi a scommetti pure quando c'è gente che non comprende, che non ti conosci. Esatto. Tu ti conosci, si può dire, isperda spuro, no, non c'è nessuno. Sempre in mezzo, Deo so. No, potevo andare, non funti tant'anni, vuoi essere troppo giovane, dunque non ti pago anni, però da fatto di avere un mera de festa, de concerto, dei discos e tutto canto. Devo infatti voglio tornare, pago a Goa, prima avevamo una vendita sul 2013 anziché sul 2000, poi sul 2013 duremmo un conca, poi devo e tutto, con avremmo registrato, così che si narraiera il meglio di Sardegna Canta, e dunque di questo DVD di Binny Caus, una cosa che ha fatto sul 2013, e dunque da abbiamo un paio e ci tornavo su pago a Goa. Assunesi mio più giovane, devo pure, de oggi non mi bio, però in sanno se tutto, siamo più giovani, abbiamo presentato tutte le cose più belle di Sardegna Canta, e ci doppia stessi due pure, infatti da bio su paio. S'amore meu es su coro, tu che sos oi ormannos, a sa mirada y solo, si che vuin sos affannos, s'amore meu es su coro, tu che sos oi ormannos, tappo donau sos annos, dai canto Deo t'adoro.
Dunque, torniamo su in noi e a contare altre cose di Maria Giovanna Cherchi e ho visto una registrazione di 17 anni a oggi, dunque Oh, yeah. sai. No, tu hai cantato non canto Borta se non posso riposare, e me pure che hanno organizzato in sul 2015 quando ho fatto questa festa poi 100 anni su De Vadoressini e sono andato ad un Sarule e tu e tutto se venia a cantare Non posso riposare, ma è uno scanto canzoni scusa tua, ma Non posso riposare tu hai fatto una versione di Aderus moderna, no? Che è diventata una canzone e tutto di musica leggera con un arrangiamento che è di Aderus una cosa straordinaria come questo grande artista mango come Pino Mango e riesce a fare e a Boffi proprio un mango cantai con tu Non posso riposare. Zadie che nos abbiamo incontrato per prima volta, vimisi in San Teodoro, che io devia cantare Zadie in cui, e la nanato che deo via, che via gue e ha cantato prima di essere cominciato issu, e poi dopo quando non si è morbito sono mandato, deo che cantare con te su sa cantone de amore più bella che te ho appa, ma inteso in vita mia, io sono andato proprio gai. E devo l'apponato, come te la queres cantare? Devo pensare io che la queria cantare in cuore, in suo arco, invece hanno detto no, devo che fare una versione nuova di questa cantone. Devo, in questo momento ho detto no, non potrei riposare, non si tocca da. E invece poi dopo io sono andato no, devo, la cherzo rispettata, non la cherzo toccare come te pensas tu. E tanto dopo un po' di tempo, su un po' di mese se mi l'ha mandata e devo andare a questa verità che ha fatto a bere un trivallo Bravo, direi bella, una bella proprio versione, bello. diversa dai dotto, su può diventare di Aderus una canzone classica di musica leggera, ma Issu ha fatto un arrangiamento di Sì, Aderus proprio bello. Io penso che solo questo lo poteva fare, che noi teniamo in conca Un'altra cosa, certo. un'altra cosa, invece isso, fil libero, Certo. e si poteva muovere come te queria. Però era rispettato me, dunque sei stato bravo con poi questo e tutto, dunque Mango che ha fatto ascoltare cosa bella di Aderus, poi se ne è andato troppo E isso, sì, troppo pochito, e isso de cantone chi va da Iana de Amore, dai ha cantato Medasa, e su essere gai attaccato a questa cantone che renare che è proprio cosa manna. Bene. Dunque, adesso che stendi questa pasta che tu hai portato, che non fai... E manica tira ma una no, ma non locca, è possibile, già sono grasso di aici, proprio questa cosa scura, non ci capo bru su questa vestimenta, però mi pare che con questa inquadratura sei castieni sei elegante, ovvero, essere bene proprio... ma tu tieni questi buttini, che avuti troppo perché... Ma una cosa, ma te ogni volta, canto buttino stendi? Me la sanno sinara, però adesso... Mi pare che tu tieni una posente uscetti con i buttini, a ogni volta e scontenta mamma per questo, una sorta che arrivo guai. Sta bello, che produci senti i buttini, devi essere troppo contento dei clienti come te a tu. E non solo dei bottini, non si vede nel sorbestire, mamma mia. No, tu sa gente che deve proprio una cosa bella di Aderus, quando tu se veniva tanti volte a scattare in piazza, in trasmissioni, in ogni quale si sia luogo, si intende che sa gente di olli bene. Ma proprio si intende questa cosa che da voi stoccare, affetto di sa gente. Dunque mi pare uns 2 o 3 anni a oggi, tu sei stetti a pure sarda dell'anno, questa cosa che tanti votavo in ogni luogo in Sardegna, e dunque chi ne è? Sardegna Live mi pare che dare Don Augusto premio. Un anno fa che questo premio, questo sondaggio, namoso, e sanno sì, ma gli hanno posto in mezzo e le persone chi, insomma, chi hanno fatto cose in Sardegna, namoso, gai importante, se tanto la gente ha incominciato a votare. Come non mi lamento, mi pare che vedi su 37 pochento su desa gente ha votato a me e tanto abbiamo fatto questa festa manna, questa, che vimisi in su teatro di Paoli Latti, non sa di che abbiamo festeggiato su questo premio Sarda dell'anno. È stata proprio una felicità di come ti sono nato due, ischire chissà gente ti queria premiare per questa cosa
che si è fatto in questo anno. E penso che ha votato certo la gente che poteva entrare in internet e che in questo telefonino ti Certo, poteva votare, però ho pensato che vedi in qualche modo proprio devi tornare uno sorriso, uno sentimento, un piacere. Sono stata proprio bene quando ho inteso questa No, cosa. ma poi a tu tanti, dunque sai, noi c'è questo su che vorrei entrai in sarrezza de internet, ma tanti donau che sanno tutto, su premio di Francesco Alziator, che è uno dei premi di importo umano che ha tenuto in Sardegna, sanno dopo tanti donau su premio Maria Carta, dunque sa, tutta sa Sardegna ti olli bene, tutta sa Sardegna ti premio non scetti su pubblico, ma i giuria specializzata, su comitato scientifico del suo premio Alziator e del suo premio di Maria Carta, dunque sa, questa cosa spurti avanti per tu in questo anno si è ricevuto di adero tante manifestazioni di affetto sì, di sicuro, ma non solo un die quando arrivo e sorbesso si le una sacatrea e si sezzano davanti a me e quando va lo minare sale che toccare sospiloso e minare una gai oppure la posso asare, la posso toccare questa è questa cosa più bella poi certo che hanno dato un premio come su de Alziator come te sono due come su de Maria Carta insomma è chiaro che ti intende se contenta e comprende se chi sa gente poi ti torna da su chi tu li dà. Tu poi hai fatto un'altra cosa con Gino Marielli del disco su Torrenda Cristianai e Anima. Un'altra cosa bella. È proprio l'ultimo che abbiamo fatto Parisi, in cui proprio abbiamo trivallato, come ti si narra, da uno a fianco all'altro, 11 die, io sono nato, tu ti devi evitare, ti devi seguire se fai questa cosa, Deo ti chiede in una maniera non pago diversa da come ti sei stata pensa sai come, e a me mi piace questa cosa, a me mi piace da a mie stire un orta in un modo diverso mezzo a stire sao che mia certo. in maniera diversa in progetto e questo anima è stato una cosa gai che si in Parisi a posto hai messo posto genere di musica completamente diverso però sempre cantato in sardo Ma un genere di musica completamente diverso l'ha fatto un moiettotto, una leno de vaghe, un sabricata, banda, sabricata a Sassari. E in alcuni spunti da ricordare, non so se ho fatto un pari, dove ascantavo, sa brigata, quando ho fatto una trasmissione proprio in diretta televisiva, e poi fai una festa con questa brigata a Sassari, ci piasta due e tutto. E con isso poi noi a registrare un disco. Ma ogni volta che mi capita dello incontrare, contiamo proprio desa orta, che desa orta noi siamo sempre nati e abbiamo a fare qualche cantone vari e poi a Savina l'abbiamo fatta a Beru, in Custardiese proprio insomma è Natale, abbiamo chirrato questa cantone che ha descritto Vincenzo Cannova con Pietro Sì. Tanda, che sono poi sul militare, se chi suonano in sa banda. Vincenzo Cannova suona il Launedda, che è una cosa, quest'altra cosa pure in Portumano, poi antiportavo il Launedda in sa banda musicale, dunque è una cosa che non si via mai via prima, ma noi scetti antisonavano in Sardegna, ma suonano poi in manifestazioni più importanti della Repubblica Italiana, in Roma e tutto, e fuori imperiali, quando vanno queste manifestazioni, e intenditi in tutto il mondo, vinti il Launedda, che si volete usare a suonare in banda musicali, e tutto. Io sono militare, sono musicista, ma sono sardo, e quindi andavo a studiare tutta questa cosa e noi siamo incontrati, io hanno suonato, tutta la banda ha suonato questa cantone appunto che si intitolata Leno de Paghe, che è dedicata a suo Natale ma soprattutto a Savaghe, chi è più di isso può fare dare de vaghe in Sardegna e insomma mi piace di ringraziare Inoche sul direttore della banda, il maresciallo Andrea Azzeni, grazie a Isu, a Savine questa cosa è stata fatta, che Isu ha sempre, Maria Giovanna Este una
della brigata a Sassari. E a me mi piace questa cosa, intanto poi siamo andati a Sassari a incontrare il generale, io sono contento di fare questa cosa ed è stata proprio bella, che poi tutto sul disco è stato una cosa fatta per beneficenza. Bene, bene, bene. Dunque, siccome tu non ti firma nuda, e io in quest'ora che ho fatto un pari canto cose che ha fatto e noi nuda cosa che non ha un oso rispetto a tutto quello che ha fatto di Aderus ma in voi avete se traballette ita c'è che la se mangiano cada volta proprio ne manco una che da fare me l'ha telefonato me l'ha detto beh come è storia che ti firma io è storia che ti ponzi a triballare per un disco nuovo e gai siamo facendo come siamo su che rende tutto sa scantone se i tinde sa che mi piace sa che non mi piace sa che sono preso e i musici tende si da fuori con il musicista con Gabriele Oggiano che è arrangiatore di questo disco e di Sosatero Spuro che abbiamo nato prima siamo triballando in Badesi che andavamo a registrare e con RG Music con Renato e Gianni Piccino che siamo su come grande sa scantone si chi amo a cantare in su spettacolo nuovo della prossima dunque da queste stari in pratica si portare su disco nuovo e noi abbiamo a presentare non sciu canto ma appena bessi questo disco nuovo canto qualcosa Zaenzo fate questa porta non in su canale 172 su dei TV che è Sardegna 2 ma in Sardegna 1 mancai domandavo a Mario Dasca adesso delle giornali poi vai a presentare bene questo disco che avessi siamo in domo ed è una Sardegna 1 su in domo tu a Sardegna 1 hai fatto un videolino hai fatto un montone di cose un sogno di Sarda a Cittotto un sanno a Sardegna con Sardegna con Tozzo giustamente un artista di importo come te tu devi lavorare con Totto se devi collaborare con Totto se vuoi non adesso giusto che no fai scelte a scioperare su uno o sattere che si sia da televisione funti Totto su di importo dunque è giusto lavorare con Totto non uscivo a pagare con un non fa che da fai dare con San Cavrena se no te l'hai dato no a resisti pensa che a Savini non ti va mancuno devo però ti devo dare grazie no è una verità che uno non l'ha già immanicato ma non ti devi mai poi la mia mi rimprovera dunque e ho accabato devo tenere su cronometro in noi che mi stare segnalando che su tempo è spacciato però devo di adesso mi era pregiato che mi ha fatto venire in domo tua e ho conosciuto sa domo tutto prende fotografie se gingillini e tutto targa e ritratto ma canto un di teni del ritratto questa è una cosa che Bidenzo Meda quando fia minoredda mi piace a ponere a conto tutto questo ritratto bindata di un qualità di un zenia e i tinde se poi mamma quando arrivo l'ho lea questo mi piace lo consino questo non mi piace lo poniamo scuro. In modo che stieni tutte queste cose che adesso si indomo, che non fare si muovi, noi devo prima spostare una cosa per mancare a lui, a rogare uno sprigo, dunque è meglio su casa tu film però di adesso torno grazie a tu Maria Giovanna che ti ha dato questa possibilità di entrare non scetti in domo tua ma in sul mondo della musica cosa tua e penso che ha fatto pregio umano a tutti gli ascoltatori se ci hanno iscurtato d'ora e canzoni cosa tua ma anticipi anche qualcosa in più certo no ma questa cosa è proprio bella tu hai dentro come te fa che sempre un'idea proprio è bella che sa gente mi narra sempre chi namo sempre sa matessi cosa no? È chiaro che invece Gai
su tempo su l'udenimo sto de fare conoscere Sì. a sa gente cosa che magari ancora non ha E inteso. poi quando presentavo in piazza o in televisione, poi fai dai 60 a 90 secondi, su De Bruso non fai, altrimenti ti nanda che è troppo lungo e dunque da non fare una nuda. In questa trasmissione artista, se invece potevo atturare in pari un'ora, e più su Ruetta mi pare che poi ho fatto pure de un'ora, ma questa cosa è troppo bella, tu che Deo sei troppo pregiato, grazie ancora. Grazie a voi, Giovanna, grazie a te. e a tutto canto vosotros che si è seguito, che si è fatto compagnia, si vio Domenico, si va a pregere con un altro artista, dunque io so a Toviai e altra gente di Portumano, della Sardegna nostra. Non potrò riposare, amore coro, pensene a ti e so, donzi momento. Noi stas in tristura prenda oro, nei in dispiacere o pensamento. T'assicuro che a ti è solo bramo, che t'amo forte, t'amo e t'amo e t'amo. Se me sarà possibile